Allora siamo altri due Mortacci Da dove cazzo ho tirato fuori quel barile? Perché è strategico Ti devi portare avanti la base C'è un pappaculo Destra 5 Destra 5 Vedete che c'è pure la gobbia Ehi ma andate a tempi neri Minicolpa era più normale Che sono sti buchi qui nel pavimento? Mamma mia Ma che culo Spero che questo non abbia fatto il soggio Ha perso una ruota Ha perso una ruota quello raga Ho trovato lui la barca Non sono manco tosta Numeri ragazzi Dai spara te prego Da destra Da lato tuo parcia Dove? C'è Due noccati Dove sta sto stronzo Non sto coperto Noccato pure questo Quanti cazzo ne so 3 Due killati Due sono morti Dove l'altro? È vicino a me ma non so Ma tutti morti? Ma tutti morti? Ma la spiancia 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 Morti tutti 4 kill Ma sono fatto un team Solo che non è potuto andare Sai perché? Perché hanno fatto la scuola di azione per bot Poi quando andavi nel sito C'era il visto Non sono un robot E non è riuscito a passarlo Quindi non è riuscito a iscriversi E non è potuto andare la cosa di dizione per bot Frigate Ma la spiancia E la madonna Gli altri si stanno a sparare sotto E vabbè ma allora Vai muori Raggio della morte infernale Vieni a me Bravi Buttatevi sotto al raggio Bravi Bravi mostri C'è gente? Sì Aia Mi spacco da solo E questo? Ma non l'ha visto che ho ammazzato il tizio? Noll E' questo? Dai raga Che cazzo era? L'ha preso Questo è un bel massere però Preso Noccato Che sai quando lo masterizzavo? Final round Noi Dall'altra parte mi serviva Quelle abilità Oh Buono Sììu Mo non posso perderlo più Sì